bagna la pioggia di un'ora tarda i giorni dell'estate tardo a venirti incontro e non mi scuote l'odore più bello della polvere la mia polvere bagnata attendo il sonno più lungo di luce che mi conquisto sperando motivi tante parole vissute molto in fretta alla luce dei neon e delle immagini riflesse se giunge un canto se giunge una goccia se cerco un nome almeno quello dammi come io ti do